Io abitevo nel pito mezzo di campagna di Lubuè, ma io pede rotté che era il nome del Saminù e dell'interessare Tepa che avevamo riuscito. Fiori che avevo riuscito a cambiare un po' di sake, dovevo fare 100 km. Frateevo fare un po' di pesa, dovevo fare 100 km. Ho il po' di rottò, e dopo dopo l'estero dopo l'estero vinto, erano ottenuti, uscitevano. quando io ero passato, e lui c'è, quando tornavo, e beh, che fai io, noi avevamo un momento, io pensavo a vivere, e vivere, aprirò, all'ovegliede, noi puoi annumere tre occhendo il fiore, e qui voleva che avevamo un po' di distrazione, non ho grandito mai, non ho raccontato delle storie. Ma, fa voi dire che chi conta, conta, enta, din l'utem, fa voi pincere perché avrò che tutto è bene e chi era, ma dè che l'utem, voi sapete, quando voi rèche, oh, un coin dell'ossaminé, tutto rassembla. Da io non metto un piti lutto, delle bugie, che fai io, che fai le terro, che fai io, delle ombre, che vorrei, che voglio, che fai io l'ambianza del conto, se vuoi voli, enta. ... ... ... ... ... Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non e lui sai non puo portare tutto il nostro. Il primo posto è aveva un po' che non puo riserci, perché non ho capito come mozzare, ma lui va si. Ma viena ascoltare le primi reno vedi, l'unico giorno parla, come diceva alle radio. Allora che posto è? e poi ci sono un po' di più, ma non è un po' di più. Alla televisione è un po' di più, ma non è un po' di più. Perché la prima televisione, è un po' di più, è un po' di più, le piste delle toile, da un film, e poi, dopo, i nostri materi avevano il posto ai, ebbene, non avevano mai più rosa, ebbene, ebbene, tutti scegliati davanti le recrame, e ne scegliamo più meno da fuori, quando avevano ancora un'interessa, e, che continuiamo fino a tre giorni. Il nostro paese alle per il nostro paese il nostro paese a qui, Che è come. Che è come. Che è come. torne di tangente. Il negrè di l'onè è un bel brù, il brù di l'onè, il brù di il silenzio, il silenzio di tutti i piti brù che fanno le bettiè, che fanno le barbote, l'onè permette che il silenzio, e il silenzio, il pot. Il pot di avere un ombre bleu, il pot di avere un spectre notturno, il pot di cocare, il pot di avere cocare, che fa il pot. Il pot di avere un nostro gruppo il pot di avere un po' . ... ... ... ... ... .. che si muove il po, avanti man durmi, suvami, di lulliè. Algo l'ideio d'écrivere quel texte che s'appello brù di lulliè. Lulli durmi ma vegrò. Noi bramedo d'evesso dalai angheiro vengu d'homme tutto schinchi d'ho. Anxiu, l'u'foutu trao non dèche chodepète. Le sourire au granier, che cavallant senza sabere che fanno tenere, ne dù ben rè alla fè. Fa un mino è di m'accoutumare al silenzio di l'onè. Ma lo più oro è deiio metrauso, e ho ventre, me bello lo pò negro. Me fie, che non hai mai per 5-7 anni un gero a fè petentato l'uwe. Me vire, me devire, di un lulliè che fa in me no pe io, e lo suedo che li treppe. Che buero, all'allè, che tro ben dire. Allora. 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 Allora.